Tradizionale appuntamento a Settimo di Pescantina nel Veronese per la seconda prova del CDS regionale di Cross Veneto. Non c'è stagione in questi ultimi 15 anni che non passi per la campestre qui a Settimo Pescantina, quindi tra l'altro il percorso è un percorso tecnico molto buono ed è un appuntamento che noi volentieri inseriamo stagione dopo stagione nel calendario regionale del cross. È una gara molto importante, molto utile da un punto di vista tecnico per verificare il livello regionale dei migliori atleti. A contendersi la vittoria e soprattutto i punti in vista del campionato di società del 27 febbraio, tutte le categorie assolute. Partiamo dunque dai più piccoli, tra gli allievi vittorie per la GS Quantin e per l'Atletica Vicentina. Sono contentissima, poi il percorso era bello, un po' difficile perché tutti i buchi, però era molto bello, poi mi piace la salita e la discesa, quindi era molto bello il percorso. Io puntavo sinceramente alla gara di domenica scorsa a Varese, sono stato 11°, è un buonissimo risultato, forse si poteva fare di più, oggi era più un allenamento, diciamo, poi il favorito Perco era malato, quindi ha avuto gara facile e l'altro che è arrivato dietro di me a Varese si è ritirato sfortunatamente perché avrei voluto fare una bella gara insieme a lui, soprattutto alla fine di solito facciamo dei bei scatti, speriamo la prossima volta che ci sia qualcuno tipo Perco, tipo Donè che mi danno una gara. Fra gli juniores, vittoria per l'atleta di Assindustria Sport Padova, Dylan Titon, abbracciato al traguardo dalla sorella Letizia che ci racconta l'emozione della vittoria negli italiani individuali di cross di Varese. Sono rimasto molto sorpreso dal percorso perché l'anno scorso vi era un terreno molto più duro e più veloce, mentre quest'anno era molto più tecnico. È stata una gara impegnativa in ogni caso, anche gli avversari mi hanno dato filo da torcere. E come obiettivo in realtà speravo di fare un buon risultato per la squadra, ma purtroppo siamo rimasti solo in 2 mentre erano necessari 3 partecipanti, quindi l'unico obiettivo in questo momento era l'onore e credo di aver fatto un buon lavoro. Arrivare al traguardo è stata una gioia inaspettata, soprattutto non pensavo di vincere, puntavo al podio, ma la vittoria era al massimo e avere ottenuto un risultato così a secondo anno junior è veramente importante, quindi sono veramente contenta. Tra i seniores in campo maschile vittoria per la Biotecna Marcon e le Fiamme Oro, mentre nel femminile doppio successo per l'Asi Veneto. Sentiamo il commento di Francesca Smiderle, prima al traguardo nei 4 chilometri. Correvo per questo obiettivo, sapevo anche che le concorrenti non sarebbero state molte, visto che nella categoria senior c'erano parecchie assenze, però ho preferito fare lo stesso un test rientrando anche da un periodo di influenza e quindi ho gestito un po' la gara, ma il percorso resta comunque impegnativo nonostante abbia corso praticamente da sola. La stagione del cross sta per dare i verdetti definitivi. Prossimi appuntamenti: Marostica nel Vicentino per le categorie promozionali e Zero Branco nel Trevigiano per i master, per poi chiudere in bellezza. Il 5 di marzo c'è la grande festa del cross, oramai è un appuntamento anche questo che vede la conclusione della stagione di cross nel Veneto a Vedelago, e poi il 19 e 20 a Nove e Marostica i campionati italiani studenteschi per regioni cadetti, quindi che chiuderà definitivamente la stagione invernale 2011.